Sì, buonasera comandante Come ti chiami, faccia di merda? Sono comandante Schettino, comandante Valle, non ho sentito che hai detto! Sono comandante Schettino, comandante I tuoi genitori hanno anche figli normali? Sì Saranno pentiti di averti fatto, tu sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna Che scusai? Allora, comandante, mi dico una cosa Non ho sentito che hai detto! Allora, la nave adesso, io sono qua, diciamo Ma che cazzo non vi ho sentito? Fanno venire un altro luco, fanno venire qua Fanno venire qua, fanno venire qua Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quel lurido stronzo comunista che è Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Dimitri, Dimitri Cristiti Da questo momento potete parlare soltanto quando vi sarà richiesto Tutto chiaro, luridissimi vermi Comandante, allora, in questo momento La nave è inclinata O pezzo di merda con la faccia da verme scomento che sei stato tu Comandante, per cortesia Ah, non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo Io sto andando qua con la lancia dei soccorsi, sono sotto qua Non sono andato da nessuno parte, sono qua Però, senti, senti Abbiamo tra noi un attore comico Sono qua per coordinare i soccorsi Bene, grazie mille, ti dispiace se comando io per un po'? No, no, non sto richiudando Brutto sacco di merda Io ti metto sotto Ti farò un culo così Qui tu non riderai Tu non piangerai Qui si riga di rito e basta Ti faccio vedere io Ci sto andando perché ci sta l'altra lancia che si è fermata Bene, prenditela pure comoda, tesoro Sto andando a posto Io ammiro la sincerità Sì, sì, tu mi piaci Ti vieni a casa e ti faccio scappare mia sorella Dove stai? Le domande qui le faccio io fino a prova contraria, sono stato chiaro? No, ma ti rendi conto che è buio e che qua non vediamo niente? Datti subito una regolata amico mio Se no io ti sbito il cranio e ti cago in gola Sto andando, ti faccio tre comandanti in seconda Malle, non ti sento ancora, urna come se li avessi davvero Sto andando a seconda qui Ho deciso di darti tre secondi Esattamente tre fottuti secondi In caso contrario ti strappo le palle dagli occhi e ti fotto il cervello Uno, due, tre Guarda, io voglio salire a bordo Semplicemente che l'altra scelta qua Ci sono agli altri soccori di lui Si è fermata, si è fermata e si è tallaterina Adesso ho chiamato altri soccori E' meglio che metti il culo in carreggiato e cominci a caccare gli anelli con brillanti su un piatto d'argento Se no sono costretto a poterti di brutto Fa bene comandante I miei ordini sono di scremare tutti quelli che non hanno le palle necessarie per servire nel mio beniamato corpo Capito bene? Fa bene comandante Ti terrò d'occhio Grazie a tutti